Ah, bene, partita facile, no? Ma cosa dico? Non ci credo neanche io Ed eccola lì, puntuale come un pulmona d'arcone Palla per Dani Mota Garvaio Dani Mota Se ci fosse una difesa, se ci fosse Dai Bremen, ma cosa ci fai lì? Ma fatti i cavoli tuoi, no? Mettiti a parlare con Cesni piuttosto Ma perché noi siamo così? Non ci togliete voi i punti Siamo noi a non farli